L'attesa, eternamente invalicabili, i confini tra la mia mente e la realtà. Abito nei miei sogni da molto tempo, troppo tempo ormai, e ora vieni mia a pigliare. Il suo stizio d'estate sarà la nostra nuova luce, e il mare in inverno finalmente riposerà. Per quanto glaciale e distante sia questo sentimento, porro fine alla sua sofferenza in un soffio vitale, e le anime in un tripudio di riscatti non saranno più prigioniere di una vita intera di attese. Ora si chiude finalmente il sipario, e la storia che sembra finire in realtà è diventata una bellissima farfalla, e noi finalmente ritroviamo il nostro posto, equidistanti in questo universo.